Buon sabato a tutti. Come state? Devo mettere una musichetta all'inizio con il conto alla rovescia perché se no è troppo silenzioso. Allora, come state? Vediamo un po' dalla chat. Buonasera, buonasera, buon pomeriggio o buonasera? Eh, sono le 5 e mezza qui. Io direi buon pomeriggio. Anche perché questa è una diretta, come se fossimo in televisione, quindi mi viene spontaneo dire buon pomeriggio, ma anche buonasera è corretto. Quindi scegli tu, come vuoi. Allora, come state? Spero stiate bene e buon sabato, quindi è il fine settimana, spero che lo passiate bene e a fare cose che vi piace fare. Buon pomeriggio si scrive separato, sì. Buon pomeriggio. Invece, buonasera come augurio, io preferisco scriverlo in una parola sola, anche buongiorno. Allora, vi state collegando da tutte le parti del mondo, da Rio de Janeiro, da Valencia, dalla Scozia, da Roma. Siamo vicini. Dal Libano, dalla Germania, dalla Bielorussia, da Miami, dall'Irlanda, da Seattle, lo devo dire con la pronuncia americana. Chi mi sono persa? Mh-mh. No, penso di averli letti tutti. Sì. Ah no, mi manca Quebec City, Canada. Inghilterra, Drammen, dalla Norvegia. Ciao. Da Chicago, da Cipro, dalla Grecia, da Praga, un'altra persona dalla Grecia, dall'Inghilterra, ma vivo a Reggio Calabria. Okay, quindi ti sei collegato da Reggio Calabria, quindi sei in territorio nazionale. Dalla Germania, un altro, dal Messico, dall'Olanda, da El Salvador, dal Belgio, dalla Svizzera, dal Sudafrica. Che bello. Dal Un'altra persona dall'Inghilterra, ciao Greg. Dal Brasile, Diego dal Brasile, da Perth, Australia, dal Venezuela, dall'Egitto, da Filadelfia, da New York, insomma da tutto il mondo, da Istanbul, di nuovo da Cipro, dalla Polonia, dalla Spagna. Potremmo stare qui all'infinito, dal Portogallo, insomma, dall'Ungheria, dal Mozambico, fantastico, da Bucarest. È bellissima questa cosa. Non mi mi entusiasma tantissimo. Dal Perù, dalla Siria, dalla Francia, dalla Bulgaria. Sto cercando di leggere paesi che non ho già letto, perché alcuni si ripetono. Argentina, Russia, dal Kazakistan,
Dal Pakistan. Fantastico, fantastico. Allora, dalla Svizzera però sei giapponese, quindi porti un po' di Giappone con te. Allora, grazie veramente a tutti per esservi collegati oggi. Oggi facciamo un'introduzione al nostro gruppo di studio, perché quest'anno voglio fare questa cosa. Voglio fare questo gruppo di studio perché voglio fare qualcosa di nuovo sul canale, qualcosa di diverso che non ho mai fatto prima. E soprattutto vorrei, fare qualcosa di più coinvolgente, perché le dirette sono molto più coinvolgenti dei video che si pubblicano su YouTube, perché appunto c'è la chat, siamo dal vivo e, questo magari cerchiamo di vederlo più avanti, devo organizzarmi per fare questa cosa, però nelle dirette c'è la possibilità di avere degli ospiti, delle persone nella diretta e quindi sarebbe molto divertente se voi poteste partecipare in video alle dirette. Ci dobbiamo organizzare, però è una cosa che si può fare, secondo me. Quindi voglio fare questo gruppo di studio per avere un punto di riferimento, per avere un gruppo di persone con cui studiare, a cui fare domande e, come dire, per stare un po' "insieme" tra virgolette. Se avete visto il primo video che ho pubblicato quest'anno, sapete già che quest'anno vorrei fare 2 filoni di contenuti, quindi, uhm, le dirette il sabato. Io manterrei sempre il sabato, perché così abbiamo un giorno fisso e, è tutto molto più ordinato. Se vogliamo dire così. È ovvio che, come dire, la vita è imprevedibile, okay, quindi non penso che tutti i sabati del 2026, come dire, sarà facile portare avanti il gruppo di studio, però è una cosa che voglio provare a fare. Alle brutte o spostiamo il giorno, decidiamo un altro giorno della settimana, se un sabato non è possibile fare la diretta, va bene? Però quelli sono problemi che affronteremo se ci saranno. Per il momento il sabato alle 5:30, ora italiana, è il nostro appuntamento settimanale per queste dirette, va bene? Ehm, per introdurre un po' questo gruppo, ho selezionato delle domande che ho trovato nei, commenti dell'ultimo video che ho pubblicato, perché penso che siano curiosità utili per tutti, okay? Quindi inizierei, con queste domande e poi se voi avete altre domande, scrivetele nella chat perché io con un occhio guardo la mia organizzazione qui della diretta e con l'altro tengo d'occhio la chat, quindi vi leggo, okay? Allora iniziamo con la prima domanda.
che ho trovato interessante perché è un'informazione utile per tutti. Ehm, Claudette ha chiesto: "Solo gli abbonati possono partecipare ai corsi?" La risposta è no. I corsi, queste dirette sono per tutti, sono aperte a tutti. Quindi l'unica cosa che dovete fare è venire sul mio canale il sabato alle 5 e mezza e basta. Quindi, sono aperte a tutti queste dirette. Per gli abbonati faccio dei video sulle canzoni italiane. Analizziamo i testi delle canzoni popolari italiane, ma le dirette e anche i video sulla storia della lingua italiana, il primo episodio esce la settimana prossima, mercoledì prossimo, quelli sono per tutti, quindi non vi preoccupate. Poi, domanda successiva. Ci siamo, let's go! Non so perché, ma questo mi ha fatto sentire molto emozionato. Anche io ho provato la stessa cosa. Dovremmo comprare il libro prima? Allora, come vi dicevo, vorrei avere una risorsa comune per questo gruppo di studio e, vorrei usare il mio libro di grammatica, questo qui, la videogrammatica, perché così è facile avere un punto di riferimento, per gli esercizi, per le spiegazioni e infatti ogni settimana facciamo il punto su un capitolo. Quindi sabato prossimo faremo il punto sul capitolo 1 e così via. Per 40 settimane, forse qualcuna di più, però faremo tutto l'anno. Quindi per facilità facciamo così, però voi potete fare come volete. Potete anche seguire le dirette e prendere i vostri appunti, perché io farò delle lezioni con le presentazioni. Quindi dipende da voi. Se vi va di, prendere il libro, siete liberi di farlo, se non volete, ugualmente liberi di fare anche questo. Decidete voi. Domanda successiva: come posso partecipare? Dovete solo collegarvi al mio canale il sabato alle 5 e mezza. Ehm, Molto semplice. Non dovete fare niente, perché tutte le lezioni, tutti gli incontri saranno in diretta sul mio canale YouTube. Prossima domanda: queste lezioni rimarranno registrate per chi non può guardarle in diretta? Assolutamente sì. Le dirette rimangono sul canale, quindi potete guardarle quando volete. Potete seguire la diretta, se potete. Se non potete, non vi preoccupate perché tutti i video rimangono sul canale. Vi faccio vedere dove, perché purtroppo, come dire, l'organizzazione del canale su YouTube, non è fantastica secondo me. Ci sono troppe cose. YouTube sta aggiungendo troppe cose. Quindi vi devo far vedere, uhm, dove trovare le dirette. Allora, come vedete questa è la pagina del canale. Se voi cliccate qui su live, quindi avete home, video, short, live. Qui cliccate e come vedete ci sono
tutte le registrazioni delle dirette che ho fatto negli anni. E per facilitarvi l'organizzazione, ho già creato le "stanze", tra virgolette, delle prossime lezioni. Quindi avete già in programma la lezione 1, la lezione 2, la lezione 3 e se volete potete anche cliccare su "Avvisami", così vi arriverà la notifica come promemoria quando sta per iniziare la diretta. Comunque in questa sezione del canale voi troverete le registrazioni, quindi, non si perdono, rimangono tutte sul canale, perciò non preoccupatevi. Poi, vediamo prossima domanda. Dove posso trovare il tuo libro? Allora, potete trovarlo su Amazon, penso. La cosa più facile forse è il sito della casa editrice, ve lo faccio vedere. Autopromozione, devo dirlo, autopromozione, perché sono l'autrice del libro di cui sto parlando, quindi per rispettare tutte le regole che ci sono adesso, autopromozione, ve lo dico. Allora vi faccio vedere una cosa. Quindi questo è il sito di Alma Edizioni e qui potete acquistare il libro e poi se volete la versione digitale è possibile, prendere l'ebook qui. Però vi devo dire che non è un PDF, va bene? Quindi è un ebook all'interno di un'altra piattaforma. E vi devo anche dire che ha una scadenza l'ebook. Non chiedetemi perché, non sono cose che decido io, è la casa editrice che decide queste cose. Diciamo che a parità di prezzo, secondo me, conviene il libro cartaceo, che rimarrà per sempre con voi, però poi dipende da cosa preferite. E vi faccio visto che siamo qui, chi ha già il libro sa che all'inizio di ogni capitolo c'è il codice QR per vedere la video lezione, perché io ho fatto anche 40 video lezioni per tutti i capitoli di questa grammatica e potete accedere ai video tramite il codice QR all'inizio dei capitoli, oppure se andate qui su Alma TV, sul sito adesso devo ritrovare eccoci qua. Andate sulle rubriche, Italiano con Lucrezia, andate qui e qui ci sono tutte le video lezioni e, per la prima è gratuita, quindi potete guardarla anche senza libro. Tutti gli altri video sono accessibili con una password e la password ve lo dice qui qual è una parola che si trova a pagina 130. Quindi la poi la scrivete qui e inserite e sbloccate il contenuto, okay? Quindi questo penso sia utile da sapere. Perfetto. Mhmm, altre domande che ho salvato io dal video non ci sono. Quindi vediamo un po', che cosa mi dite voi dalla chat, okay? Ehm
Allora, partecipare in video alle dirette sarebbe meraviglioso. Sì, lo penso anche io, sarebbe molto divertente. Ehm, Ci dobbiamo organizzare però. Forse vorrei sapere prima chi vuole partecipare, perché così non ci sono sorprese durante la diretta. Non posso mandare il link per accedere alla diretta nella chat. È un po' troppo rischioso, forse. Però si può fare, assolutamente. Mettete un like raga, giusto, vero? Io mi scordo sempre di dire: mettete like, iscrivetevi, non so perché, non mi viene mai, uhm, questa cosa, però grazie che lo ricordate voi. Allora, quali argomenti tratteremo? Allora, sono argomenti di grammatica. Perché? Nel primo video dell'anno vi ho parlato dell'approccio a spirale. Vediamo se qui ho il quaderno su cui avevo disegnato. Eccolo. Quindi, adottiamo questo approccio quest'anno. L'approccio della spirale didattica, cioè che per progredire, per migliorare, per andare avanti, comunque dobbiamo rivedere e ripassare alcuni argomenti. Se vi interessa scoprire di più su questa spirale, guardate quel video lì in cui l'ho spiegato, però gli argomenti che affronteremo sono gli argomenti di grammatica, la grammatica, che so che non è per tutti, non piace a tutti la grammatica, lo so, lo capisco, però secondo me è molto utile. Comunque cercherò di farvi vedere anche dei contenuti, magari per vedere la grammatica in contesto. Quindi sto già cercando, delle scene tratte da alcuni film o delle cose divertenti da includere nel nella lezione di grammatica. E, già visto che me lo chiedi, voglio condividere questa cosa, perché in pratica noi studieremo insieme quest'anno quelle che sono tutte le parti del discorso, cioè le parole che noi usiamo per comunicare. Quindi pensate ad una frase. In quella frase ci saranno alcune, se non tutte, le parti del discorso. Per un secondo tolgo un attimo la chat, perché così si vede tutto lo schemino che ho fatto. Quindi quali sono le parti del discorso? Velocemente: gli articoli, i nomi, gli aggettivi, i pronomi, i verbi, le preposizioni, gli avverbi, le congiunzioni e le esclamazioni. Articoli, nomi, aggettivi, pronomi e verbi sono le parti del discorso variabili. Che significa? Significa che cambiano secondo il genere, maschile e femminile, oppure secondo il numero, plurale, singolare, plurale. Invece le preposizioni, gli avverbi, le congiunzioni e le esclamazioni sono invariabili, cioè non cambiano. Per esempio un avverbio, sempre, è un avverbio di frequenza, non cambia, rimane sempre, in ogni momento. Quindi questo è, come dire,
in breve quello che noi faremo, ripassare, che poi per chi è avanzato sarà un ripasso, ma sono sicura anche che ci saranno tante informazioni, tanti dettagli nuovi, curiosi che assorbirete. Per chi è a un livello, magari principiante intermedio, è un'occasione anche per studiare insieme questi argomenti. Io parlerò italiano in questo gruppo di studio, perché credo che sia la cosa più logica da fare. Parlerò italiano, cercherò di parlare chiaramente, a volte lentamente, a volte più velocemente, in base alle necessità. Per chi è, mhmm, principiante, poi ci saranno i sottotitoli come aiuto, okay? Però credo che io debba parlare italiano, perché questo è un gruppo di studio della lingua italiana e parliamo italiano, va bene? E, diciamo che per quanto riguarda poi gli argomenti specifici, questa è la lista degli argomenti. Io non vedo l'ora di arrivare, dov'è che è? Manca ancora un po' di tempo, ma non vedo l'ora di arrivare al capitolo 36, i verbi pronominali. Poi vedremo ci, vedremo ne, i pronomi, i tempi verbali. Arriviamo anche alla concordanza dei tempi. Quindi arriviamo anche a un livello B2. Purtroppo insomma, vabbè ormai ho detto purtroppo, però per motivi editoriali qua c'è scritto A1, B1 e quindi ho saputo che molti studenti non hanno preso il libro perché hanno pensato: "Ah, ma è troppo facile". In realtà noi arriviamo alla concordanza dei tempi, quindi andiamo oltre il B1, però per motivi editoriali bisogna, fare una, come dire, dare una dicitura, no, però spesso, secondo me, questi livelli sì, sono utili per avere un'idea chiara, no, del percorso, però a volte sono un po' un limite, secondo me, perché non tutta la lingua può essere incasellata in livelli. Vabbè, questo è un altro discorso. Comunque, gli argomenti che tratteremo sono quelli di grammatica, ma ovviamente quindi ricominciamo dal nome, dagli articoli, dai pronomi, vedremo i pronomi combinati, vedremo tutti i pronomi combinati. Perché vi dico una cosa, arriveremo, dov'è che sono? I pronomi combinati li affrontiamo nel capitolo 27. I pronomi combinati, questo mi pare di averlo detto in una lezione dell'anno scorso, di solito si affrontano solamente i pronomi doppi o i pronomi combinati con i pronomi diretti e indiretti, giusto? Ma in realtà i pronomi combinati sono molti di più.
I pronomi combinati sono anche quelli con i pronomi riflessivi, con ne, con ci, i pronomi indiretti con ne, con ci. Eh, ci sono tante cose da dire, quindi per questo, se ritrovo, eccolo, il capitolo. Vedete? Ho fatto sono un po' impazzita per scrivere quel capitolo perché allora, dov'è che è? Qua. Quindi i primi pronomi combinati ovviamente sono i pronomi indiretti più i pronomi diretti lolla, lillè. Però poi ci sono anche i pronomi indiretti più ne, i pronomi riflessivi più i pronomi diretti, più ci, più ne. Quindi poi ci più ne e ci più i pronomi diretti. Nel senso, quello che voglio dirvi è che scusate, è partito il microfono, scusate. Qui c'è scritto A1, B1, ma in realtà sono andata molto in profondità per spiegare gli argomenti. Quindi spesso com'è che si dice? L'apparenza inganna e anche, non giudicare un libro dalla copertina. Questo è molto vero in questo caso. Allora, Vanessa chiede se il video rimarrà sul canale se, non riesci a collegarti il sabato. Sì, assolutamente sì. Lunedì vediamo, per gli abbonati, la canzone di Annalisa, "Esibizionista". Uhm Qual è il livello del tuo libro? Si tratta del livello A1, A2? No, andiamo oltre, andiamo dalla 1 al B1 formalmente, ma nella pratica in realtà io spiego negli ultimi capitoli anche la concordanza dei tempi, quindi siamo ad un livello B2. E poi, come vi ho detto adesso, parliamo dei pronomi, dei verbi pronominali, dei pronomi combinati. Vado in profondità, quindi, uhm, è più complesso di quello che sembra. Mio marito l'ha comprato per il mio compleanno. Che bello! Quando è stato il tuo compleanno? Auguri, buon compleanno, anche se in ritardo. Bravo marito di Laura. Allora, vediamo un po'. Vediamo se ci sono altre, uhm ecco, quanto dura ogni video? Allora, quale video? I video del libro sono tutti sotto i 5 minuti, a parte quelli degli ultimi capitoli che arriviamo un po' più verso i 5, 6 minuti. Le dirette invece, le dirette saranno 1 oretta, dureranno 1 ora. Sì, 1 ora, anche 1 ora e mezza, dipende dall'argomento, dipende da tante variabili, però direi 1 oretta, sì. Uhm Allora, il gruppo di studio è per tutti i livelli, ad esempio a me piacerebbe arrivare al C2, ora sono B1.
Allora, secondo me ci arriviamo. Ci arriviamo al C2 perché dipende anche da come si affrontano gli argomenti. Andremo in profondità. Uhm, quando finiamo il libro, poi continuiamo con altri argomenti. Quindi per esempio, vediamo la forma passiva, tutte le frasi impersonali, vedremo il passato remoto. Continuiamo, cioè potenzialmente potremmo continuare all'infinito. Uhm, quindi sì, ma questa cosa mi preme sottolineare. Uhm, secondo me vi accorgerete che anche gli argomenti facili, come dire, mhmm, saranno un'opportunità per scoprire cose nuove su quell'argomento. Quindi fidatevi, fidatevi. Poi, come vi dicevo, ho intenzione di ho intenzione di includere anche altri materiali che trovo io su internet, come video, scene di film, eccetera. Quindi cerchiamo di rendere la cosa più interessante possibile. Uhm, mh, mh, mh. Allora, vediamo, sto cercando se ci sono altre ci darai dei compiti? E ci indicherai dei compiti extra per chi li desidera? È un'idea fantastica, non ci avevo pensato a darvi i compiti. Però sì, assolutamente, se volete sì. Sì, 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 sì. Uhm, è un'ottima idea questa che mi dai. Ovviamente ci sono gli esercizi nel libro, quindi potete fare quelli e poi se avete domande li vediamo insieme. Potremmo vederli insieme gli esercizi e analizzarli. Uhm, però sì, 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 sì. Mi viene in mente una cosa, che chi vuole potrebbe preparare una presentazione su qualcosa e poi me lo dice prima, ovviamente, ci organizziamo prima e poi può fare una presentazione per tutti nella diretta. Ci pensiamo. Comunque sì, grazie. Se io vi posso dare dei compiti e poi se voi volete farli, li fate, altrimenti no. È molto libera come partecipazione. Allora, ehm, allora, ho questo libro di grammatica e non è così facile. Okay, grazie per questa testimonianza. Perché diciamo va a sostegno di quello che vi ho appena detto. Uhm, C&E mi fanno impazzire. Quando ne parleremo ti faranno impazzire di gioia. Allora,
Quanto tempo dura il corso? Durerà tutto l'anno temo. Saremo qui, sì, tutto l'anno perché ogni settimana sicuramente vorrei finire tutti i capitoli del libro. Sono 40 capitoli. Ho fatto il conto l'altro giorno. 40 settimane, iniziamo sabato prossimo, arriviamo più o meno a ottobre. Quindi quindi tutto l'anno Stiamo tanto che cos'altro possiamo fare? Stiamo insieme, dai. Comunque sì, poi dipende, no, da ci sono delle variabili, però l'intenzione è quella di vederci ogni sabato. Allora, dov'è il link per comprare il libro? Trovate tutti i link, ve li faccio vedere, nel video, nella descrizione del video, guardate, trovate tutti i link dove potete trovare il libro e ho cercato tempo fa anche tutte le librerie estere in cui si trova il mio libro. Quindi ho trovato delle librerie online negli Stati Uniti, in Grecia, in Brasile, in Spagna, in Olanda, nel Regno Unito, in Polonia, in Svizzera, in Ungheria, in Australia, in Giappone, in Francia, in Repubblica Ceca, in Argentina, in Germania e in Finlandia. Queste sono le librerie che ho trovato io. Uhm, Altrimenti c'è sempre il sito della casa, editrice che spedisce in tutto il mondo e trovate tutti questi link nella descrizione dell'ultimo video che ho pubblicato sul canale. Quindi ci sono tutti i link. Quanti libri hai? Magari fossero miei tutti questi libri. È in realtà uno sfondo finto perché perché non mi piace lo sfondo che ho di solito. Quindi finché non trovo un'altra soluzione penso che, questo sarà lo sfondo. Però il mio sogno sarebbe avere uno studio con dei libri, con tanti libri. Uno studio biblioteca. Bello. Apprezzo molto il fatto che tu stia dedicando 1 ora del tuo tempo prezioso e io ricambio perché apprezzo molto il fatto che voi siate qui, perché anche il vostro tempo è prezioso e quindi io vi ringrazio davvero tanto per essere qui, e stare un po' insieme a parlare italiano. Perché comunque siamo in tanti oggi. Adesso siamo 242, quindi è bello, è bello. Uhm Questa è una domanda interessante. Quando hai imparato l'inglese, cosa hai trovato più efficace? Qual è il segreto per imparare una lingua oltre a trasferirti nel paese o trovare lavoro lì? Allora, vi dirò che io penso di parlare l'inglese abbastanza bene. Non ho mai vissuto in un paese in cui
la lingua ufficiale è l'inglese. Quindi, uhm, l'ho imparato vivendo in Italia. L'ho imparato da sola, e poi, anche frequentando una scuola di lingua inglese pomeridiana dopo scuola. Ho vissuto 1 anno in Norvegia e lì ho imparato tanto di inglese perché in Norvegia parlano tutti inglese, tutti i film non sono doppiati, sono in inglese, quelli che vengono dagli Stati Uniti o dal Regno Unito. Ho dovuto imparare anche il norvegese per fare i compiti a scuola, per fare gli esami, però ho parlato tanto inglese, quindi quella è stata la mia unica vera esperienza, diciamo, all'estero con l'inglese, però non è la Norvegia un paese in cui l'inglese è la lingua ufficiale, anche se è molto diffuso e molti norvegesi parlano inglese come madrelingua, come fossero madrelingua. Però il fatto è che io ho imparato l'inglese quando ero piccola, quando ero diciamo sì, ero alle medie, quindi, diciamo ho assorbito tanto quando ero adolescente ed ero ossessionata dalla musica americana, dai film, sai quando uno è adolescente ha queste ossessioni e quindi quello mi ha aiutato parecchio. Poi le ossessioni mi sono passate, però mi è rimasta, la passione per le lingue. A me piace tanto studiare i modi di dire, la storia delle parole. Mi piace tanto leggere i libri di grammatica, non solo di italiano, ma anche di altre lingue. Ho ancora i miei libri dell'università, i libri di grammatica, di inglese, di francese, i libri di teoria della traduzione. Quindi mi piace e questo penso che mi aiuti tanto. Uhm, diciamo che la mia esperienza testimonia il fatto che è possibile imparare una lingua anche senza vivere nel paese in cui si parla quella lingua. Io ho conosciuto tanti studenti che parlano tante persone che parlano molto bene l'italiano e non hanno mai vissuto in Italia. Quindi è possibile, però bisogna immergersi tanto nelle cose culturali come la musica, i film, ehm, e poi ovviamente, mhmm, bisogna essere curiosi per andare a cercare, a voler sapere le cose, quello sicuramente. Mhmm, sì, giusto. Vi devo dare l'indirizzo email per proporre le presentazioni, perché altrimenti come comunichiamo, allora, lo scrivo qui. C'è l'email che è associata al mio canale, a cui potete scrivere, che è la scrivo in chat? No, non la scrivo in chat. Aspettate, L'email è Learn Italian with Lucrezia, chiocciola yahoo.it. Non prendetemi in giro per l'email di Yahoo, lo so, ma è un'email che ho fatto 10 anni fa. Quindi non l'ho mai cambiata. Dove la posso scrivere? Qua. Cerco di metterla dove la posso scrivere. Cerco di magari condividere
un documento Google. Così. Okay. Arrivo, ce l'ho quasi fatta. Eccoci. Allora, questa è l'email a cui potete scrivere per mandare la vostra idea di presentazione. Nell'oggetto vedi adesso stiamo imparando delle parole utili. Allora, Learn Italian with Lucrezia chiocciola yahoo.it. Nell'oggetto scrivete presentazione per la diretta. Così io capisco subito e aprirò quell'email. Va bene? Così, è più semplice. Ehm, Sarebbe carino organizzare le presentazioni anche seguendo gli argomenti di cui parliamo, uhm, ogni settimana. Però ovviamente poi ci organizziamo. Allora. Vediamo un po' se ci sono altre domande. Vediamo qualche testimonianza. Ho avuto una passione per l'Italia e per la lingua italiana da quando avevo 14 anni. Okay, quindi ce l'hai ancora. Son passati tanti anni, però, sono delle cose che rimangono. Tu mi hai aiutato tantissimo ad imparare l'italiano. Grazie di cuore. Grazie di cuore a te per questo commento e per essere qui oggi, adesso. Grazie. Io mi emoziono sempre tanto a leggere queste cose. Infatti non so perché, ma, se avete visto il video di quando sono andata a Filadelfia o anche in altre occasioni, quando ho presentato il libro, arrivo a un punto in cui piango, non so perché mi viene da piangere e sono un po' una piagnona. No, però cercherò di non farlo adesso. Ehm, allora vediamo se ci sono. Allora, questa è una domanda importante. Angelica, non ti devi scusare perché puoi recuperare la diretta, rimane sul canale. Il corso inizia il prossimo sabato, sì. Quanto costa? Non costa, è su YouTube, è a partecipazione libera. Non devi pagare niente. L'unica cosa che devi pagare è se compri il libro, se vuoi comprare il libro, ma non è obbligatorio. Ma il corso è assolutamente gratuito perché è in diretta qui su YouTube, come oggi, quindi nessun pagamento. Questa l'ho voluta condividere perché penso sia importante. Vediamo un po'. Vediamo. Grazie davvero per tutto il lavoro e lo sforzo che metti nel tuo insegnamento, è così generoso, grazie a voi. Ci stiamo imbarcando in una grande avventura insieme. È vero, è vero.
C'è questa sensazione, ci stiamo imbarcando in questa grande avventura insieme. Ma io sono rimasta davvero sorpresa dall'entusiasmo dal vostro entusiasmo nei commenti dell'ultimo video, del video in cui ho annunciato questo gruppo di studio, perché non me l'aspettavo. Era una cosa che volevo fare e io mi sentivo entusiasta di fare questa cosa, però non so mai quale può essere la reazione, no, e quindi, sono rimasta sorpresa e contenta di vedere che anche voi, uhm, provate questo entusiasmo. Quindi sì, questa grande avventura. Dobbiamo studiare qualcosa prima della prossima lezione? Uhm, Se volete potete studiare il capitolo 1 della videogrammatica. Uhm, Perché l'idea è quella di studiare in autonomia il capitolo durante la settimana e poi il sabato fare il punto della situazione. Però, in realtà se non avete tempo durante la settimana, che ovviamente con il lavoro, con lo studio, con la famiglia, il tempo manca a volte. Quindi, se volete studiate il capitolo 1 del libro, altrimenti come dicono gli inglesi, come as you are. Vi collegate alla diretta e non dovete fare niente, okay? Quindi, uhm, dalla perché la sabato prossimo è la prima lezione, poi vedrete. Vi darò i compiti. Però per la prima lezione, non c'è niente da studiare se non il capitolo 1 del libro. Questa è una domanda così un po', non studiosa, però hai i capelli corti ultimamente? Sì. Sì, sì, sì. Ho i capelli corti e anzi ho intenzione di tagliarli di nuovo perché sono troppo lunghi in questo momento. Li voglio corti fino al mento. Mi sento più me stessa con i capelli corti. Uhm, sì, mi piacciono di più in questo momento. Sono in ritardo. Nessun problema. Che cosa stavi facendo? Eri a pranzo? Che cosa hai mangiato? Facci sapere che cosa hai mangiato. Allora, uhm, un'altra domanda, lo ripeto perché magari chi si è collegato adesso non ha seguito quello che ho detto prima. Trovate tutti i link nella descrizione dell'ultimo video che ho pubblicato sul canale. Trovate tutti i link per, comprare il libro e sono i link di librerie all'estero che hanno il mio libro. Altrimenti c'è sempre il sito della casa editrice. Quindi questo ho pensato di raccogliere tutti i link qui perché così è più facile poi ritrovarli. Questa invece, per ripetere, è, l'email a cui potete scrivere se volete presentare durante una diretta.
se volete fare una presentazione in una delle prossime dirette su un argomento che vi piace, scrivetemi e ci organizziamo per fare la presentazione. Sarà divertente. Può essere sia un argomen può essere un elemento di grammatica, può essere un modo di dire, l'origine di un'espressione idiomatica, l'origine di una parola che vi piace, può essere la presentazione di un film che avete visto e che vi è piaciuto tantissimo. Le possibilità sono infinite, infinite. Per questo vi dico che il gruppo di studio è per la grammatica e per la conversazione, è per la lingua in generale, perché la lingua è fatta di grammatica e di vocabolario per fare conversazione. Uhm, mh, mh, mh. Allora, un'altra domanda, ciao, vorrei domandarti se hai una conoscenza del libro "L'italiano secondo il metodo Natura" o "Naturale". Non lo conosco, non lo conosco questo libro, mi dispiace. Uhm, Fammi sapere se ti piace, se hai dei consigli da dare anche agli altri studenti. Mh, mh, mh. Libreria Pino negli Stati Uniti è sold out. Okay. Grazie per avermelo detto, perché così io posso scrivere alla casa editrice per sollecitare la distribuzione. Grazie Rose per avermelo detto. Ciao Tati Miranda, mia figlia Maya vuole inviarti un abbraccio. Avevo detto che non volevo piangere. Ciao Maya, un abbraccio anche a te. Un bacione. Mua. Allora, una frase come per esempio "cervelli in fuga"? Esatto, questa potrebbe essere una frase che voi presentate a tutti gli altri. Fate una presentazione sul significato di questa frase idiomatica, sul contesto d'uso. Sì, potete decidere voi. Questo è un buon esempio, un esempio molto calzante. Ho imparato tantissimo dalle tue lezioni, però il tuo videoblog o vlog mi ispira ancora di più ed è davvero molto importante per me. Grazie di cuore. Grazie a te, grazie a te. Ehm, sì, i vlog ci saranno. Continuerò a fare i vlog, assolutamente, perché mi piace molto, fare i vlog. Quindi continuerò a registrarli e ho in mente altri posti per i vlog futuri. Anche fuori Roma forse. Vediamo, vediamo. Comunque grazie mille. A me piacerebbe sapere se secondo te hai un accento romano. Io ho imparato l'italiano con te e con diversi insegnanti qui su YouTube, ma secondo un ragazzo italiano pronuncio alcune parole alla romana. Allora sì, io ho un accento romano. Ho un accento romano
Uhm, però non è fortissimo, cioè si sente che sono di Roma, però soprattutto nelle lezioni, nei video, cerco di curare molto il mio accento, nel senso che cerco di, renderlo neutro. Quindi per esempio, vi faccio un esempio. Uhm, in in romanesco la pronuncia della C dolce è sh, è molto più morbida, è quasi sh. Mhmm, cerco di trattenermi durante le lezioni. Non è sempre possibile, perché nei vlog si sente di più, però sì, ho un accento romano, che poi tra romani i romani mi dicono che io non ho un accento romano, che sono molto, come dire, neutra dal punto di vista dell'accento. Quando invece vado fuori Roma, sono romanissima. A Trieste, quando vivevo a Trieste per l'università, appena aprivo bocca tutti mi dicevano: "Ah, sei di Roma, sei di Roma, sei di Roma?" "Sì, sono di Roma." Quindi è divertente questa cosa, perché per i romani, per gli altri romani, io non ho un accento romano forte, ma per tutti gli altri, quindi per tutti i non romani, quindi per le persone delle altre regioni, ho un accento romano molto forte. Sì, sì. Diciamo che il mio romanesco esce fuori quando mi arrabbio. E voi non lo sentirete mai, penso, perché non ho occasione di arrabbiarmi sul canale. Però sì, per rispondere alla tua domanda, il mio accento è romano, sì. Uhm, a che ora è la diretta sabato prossimo? Io manterrei lo stesso orario di oggi, cioè 5 e mezza ora italiana, quindi, 5 CET, Central European Time. Secondo me funziona abbastanza bene. Quindi alle 5 di pomeriggio. No, 5 e mezza, scusate, 5 e mezza. Uhm, comunque potete vedere nella sezione live del canale. Ci sono tutti, già programmati gli appuntamenti di questo mese, quindi il 17 gennaio, il 24 gennaio e il 31 gennaio. Ha nevicato in questi giorni in Italia? Sì, non a Roma, al nord, anche un po' al sud, non mi ricordo esattamente dove. A Roma c'è stata tantissima pioggia. La neve no. Sarebbe bello se nevicasse a Roma, ma non penso. Nevicherà mai non è detto, perché negli anni passati è nevicato. È stato un evento eccezionale. Però diciamo fa troppo caldo per la neve, è troppo umido e poi piove, quindi no, non penso. Nevicherà in questi giorni a Roma. Mhmm, hai studiato a Trieste? Sì, ho studiato a Trieste alla scuola, per interpreti e traduttori.
a Trieste. Sono rimasta lì 3 anni. Non sono mai stata a Fiume però. Mh-mh. No. Mhmm, allora, anche secondo me hai un accento un po' neutro, cioè paragonandoti a Ultimo, per esempio, sì, sì, sì. Se mi paragoni a Ultimo non ho un accento romano. Ma quando dici forse, persone, si sente la tua romanità. Sì, anche quando calco molto le doppie, o anche la Z, per esempio, quando dico lezione, lezione, calco molto la Z e quello è tipico dell'accento romano. Però sì, no, con diciamo paragonata a Ultimo no. Nel senso che Ultimo ha un accento allora non è in realtà sempre così, però ho l'impressione che spesso l'accento regionale si senta un po' di più negli uomini, piuttosto che nelle donne. Non è sempre vero, è solo una mia percezione. Ovviamente ci sono tanti esempi che provano il contrario, però in linea di massima ho la sensazione che sia un po' così. Vediamo un po'. La neve col motorino non la vuoi, credimi. Ti credo, ti credo. Non voglio neanche la pioggia col motorino. Quindi sì, però non lo so, mi riporta un po' ai tempi in cui ero in Norvegia. Allora, io direi che, come diciamo a Roma, s'è fatta 'na certa. Cioè, stiamo parlando da un po' di tempo e quindi si è fatta una certa ora. Abbiamo superato l'ora di diretta e come incontro introduttivo, secondo me possiamo fermarci qui. Abbiamo detto tutto, penso. Siamo in tantissimi in diretta. Che bello. Allora, per ricapitolare, ci vediamo lunedì per gli abbonati con l'analisi della canzone "Esibizionista" di Annalisa. Poi ci vediamo mercoledì per tutti con il primo episodio sulla storia della lingua italiana. Come nasce la lingua italiana? Primo episodio mercoledì prossimo e poi sabato ci rivediamo qui alle 5:30 per la diretta e cominciamo. Quindi ci sarà la lezione 1 del gruppo di studio e, studiamo il nome. Facciamo riferimento al capitolo 1 della videogrammatica della lingua italiana, scritto dalla sottoscritta. Okay? Va bene? Questo è tutto per oggi. Io vi ringrazio enormemente, di cuore, e vi do appuntamento alla prossima settimana. Un forte abbraccio e vi auguro un buonissimo proseguimento e buona domenica. Ciao.